Forse sta cercando di farci morire tutti disgustati? Con le loro pinne e il loro sorriso, i pesci del Joker sono deliziosi e anche molto gustosi! Allora mamma, non sai cosa servire per cena stasera alla famigliola? Cosa serve per cena stasera alla famigliola? Oh, provagli ai famosissimi pesci Joker! Hanno il sorriso della bontà, possono rire e soprattutto rendono tanto felici! Potrebbe calare il consumo del maiale E mi scusi signor Jay, ma vedi io avrei un piccolo problema con il pesce Ebbene si amici, questo è il pesce Joker! Che meraviglia, è stato un fiasco totale! Se non fossimo stati così a corto di denaro non avrei mai tentato questo colpo, passami la grana! Scusa, ma non l'avevi tu? Che io? Se è stata tu l'ultima! Credevo di averti detto di fare il pieno! Siamo senza soldi, cosa avrei dovuto fare? Riempire il serbatoio, sparare al benzinaio e fuggire a tavoletta! No, potevi dirmelo! Su con la vita potrai diventare la mia adorabile sirenetta! Lei è davvero molto perfido, lo sa capo? Chiedo che la testa sia allontanata, è ovvio che sta cercando di influenzare il giudice! E che cosa glielo fa pensare? Beh, lasciamo perdere! Vuoi assaggiare un po' della mia torna? Su, finiscila, Harley! Scommetto che dopo vorrei fare il bis! Harley, non sono in vena di festeggiamenti, se vuoi vedermi veramente felice! Stopi subito, chi è il criminale che mi sta plagiando! Ah, è una brava ragazza, ma una pessima cuoca! Oh, sei tu Harley! Ciao tesorino, ci sono mancata! Questa sì che è una sorpresa, non c'è che dire! Come hai fatto a scappare da Arkham? Mi ha fatto uscire Batman perché potessi rintracciarti, però dopo mi ha rinchiusa tutta sola nella sua Batmobile! Oh, cara, non mi dire! Ehi, Queen, il nostro accordo! Non è più valido, Batman, tu non mi avevi detto che volevi fare del male al mio Joker! Brutto taccagno avaraccio muso bianco viscido e tirchio! Ti prometto che te la farò pagare caro, fidocchioso spilarcio! È vero quello che ha detto tesorino mio? Oh, denunciata, è una parola talmente brutta! Tu sei un luridissimo verme traditore! Oh, dai, zuccherino mio! Perché non mandi un passo di giri la tua Harley? Brum, brum! Non fare i capricci, ti comprerò un pesciolino rosso! Voglio! Smetti la razza di me! L'abbiamo gasato per bene, colpettina mia! Quello che spara le battute spiritose qui sono io, è chiaro? Sì, signore! Lui è mio, Batman! Non lo farai mai! Non ne avrai il coraggio! Non premerai mai quel grilletto! Bambola, tu sarai sempre la migliore! Oh, Duncan! No, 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 no.